partecipazione a questa cerimonia, Sua Eminenza il Cardinal Cafarra, Arcivescovo di Bologna, il Ministro della Giustizia, Professor Avvocato Paolo Severino, il rappresentante del Consiglio Superiore della Magistratura, Avvocato Guido Calvi, il Sottosegretario Magri, il Prefetto Vicario, il Sindaco della Città di Bologna, l'Assessore Mazzocchi per la Regione Emilia Romagna, i parlamentari presenti, il Presidente della Corte d'Appello di Bologna, il Procuratore Generale, le autorità civili e militari, i colleghi dell'Ufficio della Procura e quelli degli altri tribunali e procure del distretto, gli avvocati di Bologna, tutti gli intervenuti. L'inaugurazione di una nuova sede degli uffici giudiziari è certamente un evento memorabile e importante per qualsiasi città, ma lo è in modo particolare per la città di Bologna, che da anni avvertiva l'esigenza non più procrastinabile di riunire in un unico complesso edilizio gli uffici del Tribunale dispersi in quattro distinte strutture più o meno vetuste ed alcuni assai distanti fra loro. Il servizio giustizia si risentiva in termini di funzionalità e di efficienza. La sede è caduta a mio sogno prima della mia chiamata alla presidenza del Tribunale di Bologna sull'attuale palazzo, che per comunicazioni, dimensioni e strutture era apparso di più idoneo ad ospitare gli uffici del Tribunale Ordinario e del Tribunale di Sorveglianza. Non intendo discutere in questa sede le ragioni che hanno indotto alla scelta dell'edificio in questione quale sede del Tribunale. Sarebbe stato certamente auspicabile, come avvenuto in altre città capoluogo di distretto, che tutti gli uffici giudiziari fossero riuniti in un'unica cittadella, in località possibilmente decentrata o quantomeno accessibile per la presenza di ampie aree di parcheggio alle migliaia di utenti che ogni giorno varcano le porte dei nostri uffici. Così non è stato. Confido tuttavia che tale esigenza possa, in una prospettiva di medio-lungo periodo, essere riconsiderata dall'amministrazione comunale e dal Ministero della Giustizia,